Tu sei il cazzo dentro? Maglio farlo ora che non si sa Da far nulloni veri eh Quando si gioca contro i cinesi lo tiro fuori Eh, contro l'ora effettivamente ce l'hai già anche te Eh, siamo svantaggiati Svantaggiati Devo continuare a te Sto a tirare fuori Una figura di merda Sono indifferente Perfetto